se vi capita di andare a Monte Gabbione, visitate la Scarsuola, è un'opera straordinaria di Buzzi, dove si trova, non a caso, guardate, il sole, la luna, si trova il labirinto, si trova l'occhio, c'è tutto un percorso di conoscenza incredibile e bellissimo. C'è stato un autore importante che è Guénon, che ci parla dell'esoterismo di Dante, René Guénon. Dante nel canto dell'inferno, il canto nono dell'inferno dice: o voi che avete gli intelletti sani, mirate la dottrina che s'asconde sotto il velame dei versi strani. Cioè, voi che avete intelligenza, guardate, scrutate, mirate la dottrina che si nasconde sotto il velo di versi strani. Quindi già ci dà un indizio Dante che dietro a certi versi c'è tutto un altro significato, è come se avessero un velo, no? Un significato completamente diverso. Vi siete mai chiesti perché la Divina Commedia è composta di tre cantiche, 33 canti, e perché, non so se lo sapete, tutte le tre cantiche terminano con la parola stelle. L'inferno e quindi uscimmo a rivedere le stelle, il purgatorio puro e disposto a salire alle stelle, e l'ultimo verso, l'ultima parola del canto 33esimo del Paradiso, l'amor che muove il sole e le altre stelle. Il viaggio di Dante, secondo la lettura esoterica che ne fa Guénon, non è la lettura che hanno sempre insegnata a scuola, è una lettura completamente diversa, è un viaggio. Dante non si è spostato di un centimetro, è un viaggio all'interno del cuore dell'uomo, e quindi dopo essere passato all'inferno, a questa morte iniziata che abbiamo visto, dopo essersi rigenerato nel purgatorio, purificato, puro disposto a salire alle stelle, comprende l'uomo nel paradiso che tutto ciò che muove l'universo, il sole e le stelle, è l'amore. All'amore alla base di tutti. René Guénon è questo che vi ho detto, che ha scritto L'esoterismo di Dante, che tra l'altro è un testo bellissimo che io ho letto e vi consiglio. Altri articoli, per esempio c'è un articolo su una rivista a Londra scritto nel 1818, un altro commento alla Divina Commedia fatto da Dante Gabriele Rossetti nel 26-27. Poi ci sono studi, per esempio anche di Perez, Valli, il linguaggio segreto di Dante, Fedeli d'amore. Pascoli scrive un testo, Minerva Oscura, negli anni 20 del Novecento. Allora, cosa hanno in comune uomini così distanti? Ugo Foscolo, Dante Gabriele Rossetti, è un pittore, scrittore, Pascoli, hanno in comune insieme a Guénon l'affiliazione alla massoneria. Guardate, vi mostro un documento particolarissimo che non tutti conoscono, è il documento che segna l'inizio del cammino massonico di Pascoli e il suo testamento. Quando gli viene chiesto che cosa deve l'uomo alla patria, Pascoli rispose la vita. Poi quali sono i doveri dell'uomo verso l'umanità, e lui non a caso dice di amarla. Infine gli viene chiesto quali sono i doveri dell'uomo verso se stesso, e lui dice di rispettarsi e quindi di volersi bene. Questo che ci parla un'exilografia che ci dice che per accedere a una conoscenza però bisogna avere le chiavi di lettura, no? Chi vuol senza chiave nel giardino filosofico delle rose penetrare è come un uomo che senza piedi vuol camminare.